Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in un nuovo video dei Radiocomandati. Domenica 11 maggio da Avalon Games si è tenuta la prima tappa del BMX GP Road to Japan, il campionato che proclamerà i partecipanti dell'Italian Team che andranno a correre a Yokohama in rappresentanza di tutti noi nel campionato BMX. Non lo sapevate? Prima di proseguire mi raccomando cliccate la campanellina ragazzi e iscrivetevi al canale, magari non in questo ordine ma al contrario. È importantissimo per noi, supportare il canale è il primo modo per aiutarci. Come vi dicevo in apertura, domenica è stata la prima volta che appunto sono andato anche da Avalon Games, dalle parti di Occhiobello, quindi un pochino più lontano dal mio punto di vista rispetto al Tempio delle Mini 4VD, ma veramente poco, roba di 10 minuti, quindi siamo all'incirca in quella zona lì, poco dopo Bologna, poco dopo Ferrara. Avevo fatto un po' di video soprattutto su di lei, ve l'avevo fatta vedere, la prima build BMAX che facciamo su telaio MA e l'abbiamo provata. E com'è andata? Allora, adesso vi racconto. Ho iscritto entrambe le macchine, sia la solita FMA che l'MA. Ovviamente l'FMA è andata meglio, ma neanche poi tanto. La pista la state vedendo qui in overlay, è lo stesso layout che è stato utilizzato alla finale del campionato BMX GP, appunto, giapponese dell'anno scorso. Quale miglior modo di inaugurare questo campionato con la pista di chiusura giapponese dell'anno scorso? Questa cosa è anche molto utile, soprattutto per noi, lo è stata anche per capire un po' quelli che saranno i terreni e i livelli che si dovrà fronteggiare poi nel momento in cui si riuscirà ad arrivare in fondo a questo campionato con ottimi risultati. Purtroppo non ho bellissime notizie, dal punto di vista dei tempi siamo stati tutti abbastanza alti, ci sono stati dei 28 però. Quello che mi è stato riferito è che comunque in terra giapponese i tempi su questo layout si aggiravano tra i 26 e i 27, noi abbiamo visto solo qualche 28. È stata veramente una gara molto tosta, leggermente diversa dal solito perché si è svolta non sulla 5 corsie come corriamo di solito al Tempio, ma sulla 3 perché il campionato BMAX anche in Giappone viene fatto anche sulla 3 corsie. Però non con le classiche 6 manche ma bensì 9 e con il semaforo sempre in modalità finale. Che cosa vuol dire? Vuol dire che nel momento in cui si spengono le luci rosse e si deve accendere la luce verde, il tempo che intercorre tra queste due fasi è sempre random, quindi bisogna stare super pronti per lasciare la propria mini e partire. Partiamo prima dall'FMA, che è quella che mi ha dato un po' più di soddisfazioni. La pista aveva una serie di parti in misto, dove la mia FMA sappiamo perde sempre tanta velocità, soprattutto con delle inclinazioni magari che non sono i classici salti, ed effettivamente ho perso parecchio lì. Il tempo migliore di questa, se non ricordo male, era poco al di sopra dei 30 secondi, quindi ecco, giusto per darvi un'idea di quelle che erano le tempistiche. È un tempo molto molto alto. Con questa sono arrivato proprio a metà classifica, quindi niente da dire, niente di degna di nota sicuramente, però devo dire che rispetto a quando abbiamo iniziato al mattino e quando abbiamo finito al pomeriggio sono riuscito a fare un po' di miglioramenti. Sono state tante le uscite di pista, sono state tanti gli errori che ho commesso dal punto di vista del settaggio, per cui così voglio condividerli un po' con voi. Il primo fra tutti, rispetto al setup canonico che abbiamo fatto, è stato quello di inserire 4 maroon, ok? Le vedete qui, sono le vecchie maroon che pare abbiano un grip ancora minore rispetto a quelle nere. Forse è tutta scaramanzia, però così a me piacevano anche come colore e quindi ho usato queste. E che cosa abbiamo dovuto cambiare per stare in pista? Allora, la vera modifica grossa che ho fatto per ridurre i tempi, perché questa, diciamo, indicativamente questa mini stava in pista, anche se con tempi che passavano abbondantemente i 32 secondi, quindi insomma molto molto lunghi, è stato cambiare al posteriore castelletto dei roller.
Sono partito con il mio solito assetto da 19 mm, però avevo preparato così, forse ve l'avevo già fatto vedere in qualche altro video perché lo volevo provare da un po', anche l'assetto con i 13 mm. Tra l'altro ho provato anche finalmente le coniche alleggerite, che forse vedete, riuscite a vedere, ok, vedete che sono tutte forellate perché sono alleggerite, e devo dire tanta roba, sì, ho recuperato parecchio tempo da quel punto di vista lì. E poi un'altra delle grandi modifiche che ho fatto su questa Mini è stata sostituire le mie classiche clesse da 13 mm con l'O-Ring, con queste che ne sono prive. Forse ve ne sarete accorti sul lato sinistro, anche per essere un pochino più veloce, e vi assicuro che ha funzionato, ho recuperato qualche decimo, invertito la clessidra in modo tale che fosse girata al contrario con i 13 mm nella parte superiore, perché questo implica che nella parte bassa della pista non tocchi e quindi vai un po' più forte. Ovviamente si perde di stabilità facendo questo giochino, però ha funzionato, quindi insomma non andavo così forte, ecco. Dal punto di vista dei motori abbiamo utilizzato pressoché quasi tutti il light, anche se devo dire menzione di stima per chi ha provato ad affrontare questa pista con un hyper, perché è come come avremmo dovuto anche riuscire, saremmo dovuti riuscire tutti a fare quello, anche se praticamente nessuno ci è riuscito. E che vi devo dire, ragazzi, pista veramente molto difficile, l'FMA mi ha fatto divertire tanto. Una delle cose che probabilmente cambierò sarà cambiare la posizione dell'antiaggancio, che al momento è sotto fibra, probabilmente lo porterò sopra fibra, perché voglio provare anche sull'FMA a mettere un filo di spugnetta sull'antiaggancio per rientrare più rapidamente in pista. Perché? Perché l'ho fatto sull'MA e devo dire che ha funzionato, quindi menzione d'onore per il nostro amico di Mini 4VD Dojo che me l'ha scritto nei commenti nell'ultimo shorts che abbiamo caricato la settimana scorsa. Grazie a te, è servito. Devo dire che è servito, mi serve avere un minimo di almeno 1 millimetro o un paio di spessore per poterla inserire, per cui riposizionerò l'antiaggancio sopra, nella parte sopra, così come ho fatto nell'MA, e vedremo di correggere il tutto. Un'altra piccola modifica che ho fatto è stata quella di alleggerire leggermente il posteriore e appesantire il frontale per accentuare ulteriormente questo movimento che fa l'FMA. Sì, perché vi faccio rivedere il layout di pista, c'è un punto con una salita, un singolo recupero e una curva a destra che ci ha messo tutti particolarmente in difficoltà, soprattutto in terza corsia, dove gli spazi per saltare e rientrare nella propria corsia sono molto ridotti. C'è stata anche un po' di sfortuna, ci sono stati tanti incidenti, macchine uscite di pista. Ecco, quello che sicuramente ci portiamo a casa, almeno per l'FMA, è che dobbiamo provare a dosare un pochino di più, probabilmente, osare, non dosare, e cercare di andare un po' più forte, sicuramente. È una macchina che dalla sua alla stabilità, stranamente, anche se è un FMA, però ecco, sì, dobbiamo sicuramente fare qualche altra prova e mi sono ripromesso di cercare di andare un pochino di più in pista, perché vedo che quello che mi manca fondamentalmente sempre è quello, il tempo di fare prove. Quindi anche se riesco a preparare tanti assetti, poi alla fine riesco a testarli e a verificarli soltanto il giorno della gara, no? Lo vedete anche dai video, fondamentalmente il momento in cui vi porto i feedback delle prove che abbiamo fatto è sempre il post gara, proprio per quello, no? E non è perché è, diciamo, la resa dei conti, ma è proprio perché è il momento in cui effettivamente anche riesco a fare delle prove materiali in pista. Ovviamente lo sappiamo, il gioco delle Mini 4VD è sempre quello di non avere una pista che si adatti alle Mini 4VD, ma esattamente il contrario. Quindi la nostra capacità deve essere proprio quella di adattarsi nel minor tempo possibile al layout di pista e fare in modo che la nostra Mini si comporti nel modo giusto, nei tempi giusti. Quindi FMA sicuramente non promosso da questo punto di vista, la mia McFrame è rimandata a casa col minimo dei voti, mi devo impegnare parecchio. Sicuramente un altro appunto che devo tenere da parte è il fatto che per questa gara avrei avuto bisogno di un po' più di motori selezionati e anche un po' più performanti. Passiamo adesso all'MA. Lo sapete, è il mio ultimo esperimento. Devo dire che invece questa sul misto andava molto molto bene, recuperava tantissimo terreno sulle altre macchine, non so come mai, devo capirlo. Presumo probabilmente che sia il fatto che ho utilizzato il cuscinetto da 13 nella parte superiore, perché nelle fasi in cui c'è, diciamo, un layout un po' più misto, la Mini tende anche un po' a imbarcarsi lateralmente, quindi
i roller più alti riescono così a entrare in azione più facilmente da quel punto di vista. E poi soprattutto al posteriore, in questo caso il castelletto posteriore è comunque composto da 4 roller con l'anello di Teflon, che sappiamo essere tra i più veloci. Che altro dire, da un punto di vista dei layout di pesi, anche qui ho leggermente appesantito il frontale e ha funzionato perché mi permetteva di rimboccare molto più facilmente nella corsia. Però ecco, devo ammettere che anche se l'antiaggancio, che adesso vi faccio vedere, vedete c'è un leggero filo di freno che va a pari con quella che è la fibra sottostante, mi ha salvato la Mini una quantità esagerata di volte, me l'ha fatta ritornare in carreggiata senza troppi rimbalzi, dove usciva di pista nel momento in cui affrontavo salto troppo lungo, oppure ovviamente, dato che comunque ci sono 4 Maroon montate in assetto, se prendevo il rimbalzo sbagliato, ecco, andavamo fuori. Anche in questo caso abbiamo fatto tanti esperimenti con le pile, ragazzi. Stavolta ve lo devo dire, mi sono ridotto veramente alla fine a utilizzare soltanto le Neo Champ, perché sono quelle con il livello di scarica, diciamo possiamo definirla una costante di scarica più lineare. È veramente, questa cosa è appurata rispetto a tutte le altre pile che ho, sono quelle che mi hanno permesso, per così dire, di comportarmi meglio in pista. Dal punto di vista dei voltaggi, qui ovviamente con Light Dash su entrambi, un motore Pro e l'altro un bipignone, siamo riusciti a chiudere quando i voltaggi all'incirca stavano tra gli 1,38 e 1,40, quindi comunque diciamo non performance elevatissime dal punto di vista dei giri del motore e così insomma della tensione del nostro pacco batterie in generale. Però posso dirvi che sicuramente l'MMA, sì, buonanotte, continuo a dire l'MMA, sicuramente l'MA si è comportato molto molto bene sul misto, un po' meno sul rettilineo, sul lunghissimo rettilineo, dove perdeva tantissimo. Viceversa l'FMA ha fatto esattamente il contrario. Magari un giorno riesco a fare una terza macchina che mischia le due cose e forse arriviamo a un livello decente. Non mi sono assolutamente demoralizzato, se è questo che vi state chiedendo, anche se il risultato veramente, almeno per l'FMA, è di metà classifica, mentre l'MA è uscita talmente tante volte che penso abbia fatto 4 o 6 punti, una cosa del genere, veramente infinitesimale, quindi niente di competitivo da questo punto di vista, ma su cui continuerò sicuramente a lavorare. Era la prima volta che mettevo giù questa Mini in assoluto dopo averla montata, mai provata, quindi diciamo, come dicevo prima, probabilmente pista. E questo è un po' quello che concerne strettamente la gara, no? Quindi come è andata dal punto di vista della competizione. Per tutto il resto non c'è nient'altro da dire. Ormai diciamo c'è un gruppo consolidato, col Ciarcia ci troviamo benissimo, coi Bulldogs non ne parliamo neanche. A parte te Cosmin, tu mi fai arrabbiare, eh? Scherzi a parte, veramente una gran giornata. Volevo fare i complimenti a Enrico di Avalon Games e anche ovviamente al caro amico Gianluca del Tempio delle Mini 4VD. Così, se voi non lo sapeste ragazzi, è una delle persone che si sta facendo un paiolo devastante per tutto il mondo delle Mini 4VD in Italia, per cui rispetto, nient'altro da dire ragazzi. C'è una piccola cosa che però vi vorrei dire, ve l'ho anticipata stamattina nelle stories. Io veramente non sto capendo come mai questo evento non fosse veramente tra i più popolosi di quest'anno. Spero che dalla prossima tappa ci sia, come dire, un'affluenza maggiore, perché eravamo 26 racer, un po' pochi se si pensa a qual è lo scopo di questo campionato, no? Cioè, nel senso, l'Italian Team, andiamo in Giappone a competere contro chi ha inventato questo hobby, ragazzi. Quindi, così, magari, detto fra me, anzi fra me e voi, magari smettiamola di farci le pippe tra di noi e iniziamo a provare ad alzare il tiro. Che dite? Sicuramente magari dovremmo provare a spargere un po' di più la voce, no? Noi stiamo cercando di farlo il più possibile e vi consigliamo di farlo anche a voi. Tutti gli appassionati di Mini 4VD secondo me dovrebbero sapere della possibilità di questo campionato, che ci sarà la prossima tappa a Pistoia, se non ricordo male, attorno al 26 di giugno. Per cui ragazzi, secondo me non è ancora troppo tardi per inserirsi, perché comunque ci sono stati dei punteggi in base ovviamente alla classifica, però ecco, se siete bravi e avete voglia di sbattervi e pensate di poter dire la vostra, secondo me potete inserirvi anche dalla seconda tappa.
sicuramente. Anche perché da quel che so, soprattutto nel nord Italia, la Jump va fortissimo e ci sono dei ragazzi veramente che sono veramente veramente forti e mi piacerebbe vedervi in pista, raga. So che magari noi non siamo mai venuti dalle vostre parti, soprattutto in nord Italia, ma veramente è solo una questione logistica e di complessità per me spostarmi, perché comunque sono un po' limitato da questo punto di vista, riuscendo a fare soltanto una trasferta al mese, dovendo seguire tante cose assieme al canale. Mi è un po' difficoltoso andare da tutte le parti, però veramente con tutto il cuore mi auguro che dalla prossima tappa saremo un po' di più per conoscerci, per divertirci e soprattutto per sfidarci, perché comunque la competizione, secondo me, fatta così è veramente veramente bella. Che altro dirvi, ragazzi? Complimenti a chi è riuscito comunque a portarsi a casa un bel po' di punti ed è già là in alto in classifica. Bravi, raga, avete fatto veramente un'ottima impresa, però non mollate la pressione. Ricordatevi, ragazzi, che il livello in Giappone sarà altissimo, quindi dobbiamo cercare veramente di spremerci. Ve lo dice uno che ieri ha fatto una figura, secondo me, barbina. Avrei voluto veramente fare molto di più. Probabilmente però cambierò logica. Ieri alcuni ne parlavano, no? Provare ad avere un approccio un po' diverso, quindi puntando direttamente ad avere, come dire, prestazioni di un certo tipo, nonostante si riesca a far stare dentro la macchina. Questo sarà ciò su cui cercherò di lavorare dalla prossima tappa. Che altro dire? Spero che anche questo video vi sia piaciuto, ragazzi. Se avete idee, suggerimenti, consigli, ovviamente vi aspetto qui sotto nei commenti. Non vi ho fatto vedere le modifiche che ho fatto all'MA? No, perché non ne ho fatte praticamente, raga. Questa è rimasta così com'è. Non abbiamo cambiato nient'altro. Solo il frontale, ecco, non vi ho fatto vedere. Ho spostato il cuscinetto sopra fibra, invece che utilizzare i 9 ho utilizzato i 13. E vedendo quanto la macchina era instabile, probabilmente meglio così, perché con i 9 sarebbe andata molto più fuori, probabilmente, non lo so, ma non lo sapremo mai. Che altro dire, ragazzi? Grazie ancora, vi ricordo per supportare il canale di iscrivervi e cliccare la campanellina per rimanere sempre aggiornati su tutti i nostri video a cui lavoriamo. Che altro dire? Addio piacendo, arrivederci, alla prossima, ciao!